Vladimir Putin ha presieduto sulla Piazza Rossa la parata militare per l'80° anniversario della vittoria nella Grande Guerra Patriottica. All'evento hanno partecipato oltre 11.500 soldati con delegazioni militari da paesi dell'ex spazio sovietico, Asia, Africa e Cina. Nel suo discorso Putin ha rievocato il sacrificio del popolo sovietico nella Seconda Guerra Mondiale, elevandolo a fondamento della legittimità storica e morale della Russia contemporanea. Ha denunciato le distorsioni della memoria storica, riaffermato la centralità dei valori tradizionali ed ha presentato Mosca come baluardo contro nazismo, russofobia e antisemitismo. Pur senza citare direttamente l'Ucraina o la NATO, ha difeso l'operazione militare speciale e omaggiato i soldati al fronte, indicandoli come eredi degli eroi della Grande Guerra Patriottica. Ha inoltre richiamato l'unità nazionale come risposta a una minaccia esterna non nominata ma sottintesa. Il tono solenne e combattivo ha rafforzato la narrativa di una Russia isolata ma giusta, in continuità storica con la vittoria del 1945. Infine, la presenza imparata di droni e munizioni circuitanti come Orlan, Lancet e Geran. La cerimonia si è conclusa con il tradizionale passaggio dei jet Su-25 che hanno colorato il cielo con i colori della bandiera russa. Ma ascoltiamo il suo discorso integrale. Cittadini della Russia, cari veterani, onorevoli ospiti, compagni soldati e marinai, sergenti e sottufficiali, guardia marina, sottotenenti, compagni ufficiali, generali e ammiragli. Vi faccio i miei più sentiti auguri per l'80° anniversario della vittoria nella Grande Guerra Patriottica. Oggi ci uniscono sentimenti di gioia e dolore, orgoglio e gratitudine, profondo rispetto per la generazione che ha sconfitto il nazismo e che al prezzo di milioni di vite ha conquistato la libertà e la pace per l'intera umanità. Custodiamo con fedeltà la memoria di quegli eventi storici e trionfali e come eredi dei vincitori celebriamo il 9 maggio come una festa nostra, la più importante per il Paese, per tutto il popolo, per ogni famiglia, per ciascuno di noi. I nostri padri, nonni e bisnonni hanno salvato la patria e ci hanno lasciato in eredità il dovere di difendere la nostra terra, di rimanere uniti, di difendere con fermezza i nostri interessi nazionali, la nostra storia, la millenaria, la nostra cultura e i nostri valori tradizionali. Tutto ciò che ci è caro è sacro. Ricordiamo le lezioni della Seconda Guerra Mondiale, non accetteremo mai la falsificazione degli eventi, né i tentativi di giustificare i carnefici o di diffamare i veri vincitori. È nostro dovere difendere l'onore dei soldati e dei comandanti dell'Armata Rossa, il grande eroismo dei rappresentanti di tante nazionalità che rimarranno per sempre nella storia del mondo come soldati russi. La Russia è stata e sarà un baluardo incrollabile contro il nazismo, la russofobia, l'antisemitismo e combatterà il nazismo, la russofobia, l'antisemitismo e combatterà le atrocità commesse dai sostenitori di idee aggressive e distruttive. La verità e la giustizia sono dalla nostra parte. Tutto il Paese, la società e il popolo sostengono i partecipanti all'operazione militare speciale. Siamo orgogliosi del loro coraggio, della loro determinazione e della forza d'animo che ci ha sempre condotto alla vittoria. Cari amici, l'Unione Sovietica subì i colpi più feroci e implacabili del nemico. Milioni di persone che conoscevano solo il lavoro pacifico presero le armi e resistettero fino alla morte su ogni altura, su ogni testa di ponte, su ogni linea del fronte e determinarono con le loro vittorie decisive l'esito della Seconda Guerra Mondiale.
Da Mosca a Stalingrado, dal Kursk al Dnepr, con il coraggio dei difensori della Bielorussia, i primi a incontrare il nemico. La resistenza degli assediati a Brest, Mogilev, Odessa, Sevastopoli, Murmansk, Tula, Smolensk, con l'eroismo dei cittadini di Leningrado sotto assedio e il valore di chi combatté al fronte tra i partigiani nella resistenza clandestina di chi evacuò gli stabilimenti industriali sotto il fuoco nemico e lavorò nelle retrovie fino allo stremo delle forze. I piani nazisti di invadere l'Unione Sovietica si infransero contro l'unità di ferro del nostro popolo. L'eroismo fu collettivo. Tutte le repubbliche dell'URSS condivisero il peso durissimo della guerra. Enorme fu il contributo delle popolazioni dell'Asia centrale e del Caucaso meridionale. Da lì partivano senza sosta convogli diretti al fronte, vi si trovavano ospedali, centinaia di migliaia di evacuati vi trovarono una seconda casa, furono accolti con un tetto, pane e calore umano. Onoriamo ogni veterano della grande guerra patriottica e ci inchiniamo davanti alla memoria di quanti hanno dato la vita per la vittoria. Figli, figlie, padri, madri, nonni, bisnonni, mariti, mogli, fratelli, sorelle, familiari e amici. Ci inchiniamo davanti ai nostri compagni d'armi caduti valorosamente nel giusto combattimento per la Russia. È ora di osservare un minuto di silenzio. Cari amici, nella spirale di fuoco della Seconda Guerra Mondiale fu coinvolto quasi l'80% della popolazione mondiale. La disfatta totale della Germania nazista, del Giappone militarista e dei loro satelliti fu possibile solo grazie allo sforzo comune delle Nazioni Unite. Ricorderemo sempre che l'apertura del secondo fronte in Europa, successiva alle battaglie decisive combattute sul territorio sovietico, accelerò la vittoria. Quindi valutiamo con rispetto il contributo delle truppe alleate, dei partecipanti alla resistenza e del coraggioso popolo cinese e di tutti coloro che hanno lottato per un futuro di pace. Cari amici, continueremo a ispirarci ai veterani, al loro amore sincero per la patria, alla loro determinazione a difendere la casa comune e i valori dell'umanesimo e della giustizia. Daremo il massimo valore del nostro cuore a questa tradizione e trasmetteremo questo grande patrimonio alle future generazioni. Faremo sempre affidamento sulla nostra unità, nelle imprese militari e civili, nel raggiungimento degli obiettivi strategici e nel perseguimento del bene della Russia, della sua grandezza e prosperità. Gloria al popolo vincitore. Buona festa, buona giornata
della grande vittoria.